Preghiera della Sera Padre Santo e Misericordioso, al termine di questa giornata ti ringraziamo per aver pensato a noi anche quando ti abbiamo dimenticato, di aver atteso il nostro ritorno quando ci siamo allontanati, di esserti fidato di noi anche quando veniva meno la nostra fiducia in te. Il poco bene che abbiamo compiuto assieme a te non favorisca l'orgoglio ma la riconoscenza e il malefatto ci induca alla penitenza e alla misericordia. Amen.